Musica Io vorrei sapere chi è quel disgraziato che disse Io vorrei sapere chi è quel disgraziato che disse che cane che abbaia non morde E la polpetta? Ottima è, però come cuciniere lascio un po' a desiderare Ma non l'hai data al cane? La polpetta l'ho mangiata io e che davo la polpetta al cane? Disgraziata, c'era il sonnifero Io come condimento non me lamento, che c'era? Il sonnifero? Allora sono avvelenato, mi fa male Zitto, zitto Sbrighiamoci prima che ti addormenti Io non mi addormento, che facciamo? Rubiamo Rubiamo, rubiamo Rubiamo, rubiamo La luce Zitto, zitto Non ce sei io Apri, apri Quanta bella roba Il sacco Nella lì Il sacco Il sacco Apri lo La goppola Svelto Nel corridoio Mi sono fatto male al piede Incompetente Un bravo lato deve prelevare roba pesante di valore Ma dico io, siamo sicuri in questa casa? Sicuri? Questi hanno le abitudini anglosassoni Il sabato e la domenica vanno fuori Vanno per il vincente Vanno per le chiede E se non le trovano? Vincente Vocabolario inglese Datti da fare, vai Ma Vocabolario Guarda che bel sorriso che c'ha questo bel caporale dei pompieri Ma guarda che belle medaglie che ha questo bel caporale A me interessa il sorriso di questo bel caporale Chi piace la devisa? Ma Sei non dentro caporare Sai non dentro caporare E questo che cos'è, ti ho detto roba di valore Perché non è roba di valore, a casa non l'abbiamo mai avuto Guarda quanto è bello, e che profondità mi sembra una miniera Chi è? Zitto, nascondiamoci presto, io me nascondo Ma che vi fai, cercate un posto più sicuro Ciccio, io me nascondo in cucina La luce! Sono stato io Ciao, ma siamo sicuri qua? Ma che non ti fidi? Te lo so dito, i padroni sono viti fuori per la fine della settimana E agli signori ci so dito che partivo pure io Ma no, un po', è sì buono Avemo da fare questa cosa, fammola per bene Ma mi so po' cosa, non posso Quanto? Ma che sei matto? Ma so po' cosa ti ho detto, non posso aspettare Andiamo Rosetta, andiamo Guarda sì che confusione Ma cosa ti importa no Rosetta, vieni qua E poi con me se la pigliano Che bella che tisera Ma che tenchi prescia Va in cucina, vata a fare una bagnutella Dove sei la pagina? Lo qui dentro, dentro sta porta Va, va La padrona dice coordinata La padrona dice Anche sui tutt'operaria Rosetta, ti metti a mangiare la pagnutella La pagnutella? Già Ma tu sei matto tu No, no, Anto, aspetta Io sono una serva signorile Prima mi faccio il bagnetto con il profumo E il sale colorato Non so che mangiare la pagnutella Non ti può fare qualcosa No, no, Anto, sta buono Aspettami in camera mia, va Ciao Ciao Dove sei? Rosetta, Rosetta, cosa ti fa Il tempo che mi mette sta fia Adesso mi spoglio Rosetta, cosa ti fa, Rosetta? Aspetta, aspetta Ti ho detto aspetta in camera mia, no? Alla mia età Si incomincia a capir l'amor Si incomincia a capir l'amor Se me fa morire in Rosetta Vaggia lo bagnetto, amore Mamma mia, la padrona Ma come faccio adesso? Quella mi rimanda lo paese così ignuta Come faccio? Ecco, a casa mia lasciano sempre la luce accesa Grazie, Rosaline Grazie Grazie per aver avuto fiducia in me Be careful, miei occhiali Senza questi non vedo nulla Ah, si scusa Scusami cara Scusami Di qua Fermi con mani Fermi con Conosco voi italiani Tutti focosi Tutti galli Non tutti Ecco, prego Da questa parte Il tempo soltanto per bere un drink E se tornare tu, moglie? Impossibile È fuori, in vacanza E anche la servitù è fuori Siamo soli, Rosaline Soli Che succede? Cos'è questo rumore? Hanno lasciato l'acqua del bagno aperta Oh Cosa da pazzo Cosa da pazzo La vasca piena Meno male che sono arrivati in tempo L'americano Cosa ci stanno dopo? Tento dopo che ti chiappe Rosetta bella E non accende, no Che se vede la luce dalle scale O perché non in picione E sta fermo con le mani Ma tu guarda Una volta che volevo fa come gli signori E poi la cosa sempre quella è Ceccio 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 Sono qui Sono qui Vieni che sei al sicuro Dove vai? Dove fu? Vedi qua Vedi qua cara Ti faccio visitare tutta la casa Darling E' umido e delizioso E' piccolo ma delizioso Niente paura Ecco di qua Ecco Vedi cara Niente paura Aspetta un momento No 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 Non voglio No Fidati di me Guarda darling Un po' di relax Ti farà proprio bene Ti farà senz'altro bene Fidati di me Tu ti devi fidare di me E' vero E adesso tu ti distendi buona buona E ti metterò vicino a te Non ti toccherò nemmeno con un dito Non c'è Giuro veramente Giù sdrai E' caro Ecco così Piano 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 Darlin cara No No Fidati di me cara Fidati di me T'ho detto di fidarti di me Non premere il bottone Lascia giù il lettone E' un po' di relax cara Ti farà bene Ti rilassi buona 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 Ti metti qui nel lettino Io sono buono vicino a te Adesso ti metti un po' libertà Ecco leviamo una camicetta Sì leviamola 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 Cettino Così No Questo no Non è un relax che tu volete Voi italiane pensate sempre alla stessa cosa? No io no Io penso soltanto al tuo relax Sì cara sì Oh i miei occhiali Aiuto Non vedo Dove sono i calciali Sono cieco Rosalind Rosalind dove vai? Dove vai Rosalind? Torna qui Tene su Mico Rosalind Ecco brava Hai spento la luce No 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 Vieni darling Vieni qui Oh che morbida Che bella Cante la camicia Ma che fai con questa roba? Toglita Ma che devi rovinare Perché? È roba militare se va in galera Andiamo Presto lì dentro No lì dentro non c'è donna Nell'armadio Ma dove la porta? Occupato Ma che fai? Sto facendo la pianta della circolazione Nel bagno direzione vietata Nella camera da letto Rodadoria per non fare su e giù Nella camera della donna Diviedo detranse E perché? Perché che si ferma è perduto C'è l'esercito armato La porta Rosalind Lasciami Brutto Disgraziato Darling Che ti sei messo la sottoveste Rosetta Dottor Cosa fai qui? È quello che stai cercando di fare pure tu Solo che qua mi pare che oggi non si batte un chiodo E non sono venuta sola dottor Proprio come tu Va bene va bene Mando via io Mi raccomando eh Acqua in bocca con la signora Ma non fare così Darling Darling non fare così Scusa Darling Forse sono stato un po' troppo audace Un porco Un porco sì Adesso vado a prenderti i vestiti Calma I vestiti I vestiti Ehi lei Come dico non è? Via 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 I vestiti Darling Echi vestiti Sì Vai via Vado a prenderti un bicchiere d'acqua Poi italiani Tutti i mantrilli Non tutti Non tutti L'acqua L'acqua Un altro Vada via Vada via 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 E due Ecco fatto cara Ecco Ecco il bicchiere Bevi Bevi Sì ti farà bene Grazie Prego Che vergogno Calmati cara Calmati Adesso calmati Ti vado a prendere gli occhiali Sta buona Sta buonina Un altro E tre Sì Lei se le vada Se le vada via Ma dove me le vado Ma lei è matto Io in mutande non è In mutande ho vergogno Aspetta Che fai Io sono ragazzo in le vado Non facciamo scherzi No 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 Le presti I miei pantaloni Le presti Mi basta che lei se le vada via Presto Ah lei me le presti Si spesta Si spesta Le presti pure la giacca No ma Non ho mai avuto una giacca inglese Gli occhiali Darling Ecco gli occhiali Darling Ecco cara Vedi che non tutti gli italiani Sono mascalzoni Ti eri sbagliata Ho sbagliato? Si hai sbagliato E tu è mutando? Vale mutando Adesso ti spiego Sì Sporcaccioni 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 Get me out Stai l'attivocando Cara Stai l'attivocando Darling Dotto Che te zoppa per la capoccia Che sono straniera io? Appunto E che mi frega Delle straniere Tre uomini Tre uomini In una volta Ma è salina Viva l'Italia Viva la cioceria Ma dico io Siamo Ma dico io Siamo sicuri Che questa volta Questo colpo ci va bene? Sicurissimo Sono mesi Che ci studio sopra E se ci riesce Per sei o sette anni Ci sistemiamo Dai Fai il palo Vieni Entro io Vai Ciao Sifu Sì Vai Vieni Ciao Ciao Ciao